Il volo di un gabbiano Ho posato la felicità sulle ali di un gabbiano Quel volo sinuoso metteva luce ai miei occhi Mentre sfiorava le acque di un laghetto di cristallo Circondati dal silenzio dei rumori La pace si estendeva tutti intorno Tra i canneti e gli sguardi di due cigni innamorati Ho posato la felicità sulle ali di un gabbiano Poi è volato via, lontano Un volo, nascosto ai miei occhi Ma vicino alle dune del tuo cuore Mentre posi la felicità sulle ali di un gabbiano Ma ti accorgi che ormai è lontano